Terra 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Mentre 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 Bisogno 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 Negozio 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 Cura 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 Speciale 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 Ciclo Volontario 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 Sentire Sentire. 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 Terra. Terra. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Mentre. Mentre. Bisogno. Bisogno. Negozio. Negozio. Cura. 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 Speciale. Speciale. Ciclo. Ciclo. Volontario. Volontario. Sentire. Sentire. Dentista. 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 Rifiuto. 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 Segreto. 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 Chiaro. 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 Cane. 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 cane aereo autista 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 rosa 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 corridore corridore freddo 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 dentista dentista rifiuto rifiuto segreto segreto chiaro chiaro cane cane aereo aereo autista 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 rosa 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 freddo freddo piovoso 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 pianta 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 sussurro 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 coraggioso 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 Artista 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 Presto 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 Esame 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 Proprio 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 Piovoso Piovoso Modificare Modificare Pianta Pianta Bene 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 Sussurro Sussurro Coraggioso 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 Artista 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 Presto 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 Proprio Esame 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 Proprio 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 Come Qui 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 Proprio Ragazzo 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 Luce Luce Del Sole Forte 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 Fuso Avanti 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 Vendere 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 Ordine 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 Ciotola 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 Come Come Qui Qui Ragazzo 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 Blu Blu Avanti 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 Vendere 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 Ordine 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 Ciotola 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 Febbre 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 Avvocato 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 Un'altro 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 Morbido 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 notte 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 avere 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 obbedire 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 inviare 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 solido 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 scienziato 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 febbre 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 avvocato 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 un altro un altro morbido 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 notte notte avere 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 obbedire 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 inviare inviare solido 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 scienziato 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 cucinare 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 caccia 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 rumore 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 Assonnato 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli classe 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 popolare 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 buco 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 perdere perdere poesia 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 caccia caccia rumore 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 assonnato assonnato taglio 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 di capelli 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 Buco. Perdere. Perdere. Poesia. Poesia. Internet. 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 Elattrico. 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 Debole. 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 Personaggio. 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 Fortuna. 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 Programmatore. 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 Serrovia. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Pasto. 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 Ingegnare. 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 Internet. Internet. Eletrico. Eletrico. Debole. Debole. Personaggio. Personaggio. Fortuna. Fortuna. Programmatore. Programmatore. Ferrovia. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Pasto. Pasto. Ingegnere. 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 Durante. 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 Intelligente. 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 Arriso. Arriso. Riso Riso Difficile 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 Ciao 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 Nessuno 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Tigre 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 Sciare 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 Presto Presto Durante Durante Intelligente Intelligente Riso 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 Difficile Difficile Ciao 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 Nessuno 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Tigre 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 Sciare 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 Presto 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 Impressionare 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 Nulla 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 sapone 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 povero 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 ridere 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 catturare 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 totale capo dramma impressionare nulla sapone povero povero ridere ridere catturare catturare essere essere totale totale capo capo dramma dramma gettare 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 passaggio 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 nuove generalicio aggiungere talk generalmente generalmente Timothy muut Permettere Permettere Fretta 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 Orgoglioso Simbolo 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 Indiano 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 Maglietta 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 Vestito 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 Gettare Gettare Passaggio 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 Generalmente Generalmente Permettere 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 Fretta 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 Orgoglioso Orgoglioso Simbolo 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 Indiano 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 Maglietta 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 Vestito Vestito Fresco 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 significare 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 miele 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 combattimento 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 inquinare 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 astuccio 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 conservare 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 Museo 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Bottegaio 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 Fresco Fresco Significare Significare Miele Miele Combattimento Combattimento Inquinare Inquinare Astuccio Astuccio Conservare Conservare Museo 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Bottegaio Bottegaio Miel Vincere bei Vincere vincere Valido sicuro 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 luna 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 plastica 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 altro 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 scoprire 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 luna dirigente scegliere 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 hamburger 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 vincere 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 sicuro sicuro luna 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 Scoprire. Fa. Fa. Diligente. Diligente. Scegliere. Scegliere. Hamburger. Hamburger. Capitale. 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 Parco. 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 Tredici. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Bruciare. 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 Alimentazione. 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 E. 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 Rilassare. rilassare trupazzo di neve Tupazzo di neve. Rispetto. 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 Capitale. Capitale. Parco. Parco. Tredici. Tredici. A buon mercato. A buon mercato. Bruciare. Bruciare. Alimentazione. Alimentazione. E. E. Rilassare. Rilassare. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. RISPETTO. RISPETTO. STUPEFACENTE. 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 Io. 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 Inventare. Inventare. Inventare Inventare Cameriere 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 Viaggio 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 Divertente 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 Chiesa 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 Veloce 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 Bianca Bianca Salvare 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 Io Io Inventare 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 Cameriere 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 Camerare Cameriere Cameriere 해야 neuen Camerare Viaggio Veloce. Bianca. Bianca. Salvare. Salvare. Stasera. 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 Buio. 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 Programma. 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 Evento. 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 Fallire. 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 Impostato. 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 Solitario. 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 Cielo. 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 Diventare. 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 Differenza. Differenza. differenza differenza stasera stasera buio buio programma programma evento evento fallire fallire impostato impostato solitario solitario cielo cielo diventare diventare differenza differenza giocare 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 moglie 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 dritto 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 strada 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 mezzo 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 nebbia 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 costoso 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 uavo uovo ghiglio ghiglio space shuttle space shuttle space shuttle giocare giocare moglie moglie dritto strada strada mezzo mezzo nebbia nebbia costoso costoso uovo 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 ghiglio ghiglio space shuttle space shuttle appena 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 ascolta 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 Introdurre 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 Pilota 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 Tutti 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 Nube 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 Davanti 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 Parete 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 Direttore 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 fumo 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 appena appena ascolta ascolta introdurre introdurre pilota pilota tutti tutti nube nube davanti davanti parete parete direttore direttore fumo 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra signore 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 riga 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 noi maestro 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 lungo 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 impiegato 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 argento asciutto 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 Traffico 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 Suggerire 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 La minestra La minestra Signore Signore Riga Riga Noi Noi Maestro Maestro Lungo Lungo Impiegato Impiegato Asciutto Asciutto Traffico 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 Suggerire Suggerire Accadere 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 Maschio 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 Natura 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 Temperatura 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 Casco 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Spazio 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 Futuro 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 Palla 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 Spingere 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 Accadere Accadere Maschio Maschio Natura Natura Temperatura Temperatura Casco Casco Qualche volta Qualche volta Spazio Spazio Futuro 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 Palla Palla Spingere Spingere Raggiungere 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 Nato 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 Macchina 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 Luce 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 Perdere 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 Mattina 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 Bloccare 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 Bellaria Bloccare bloccare grande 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 fratello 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 partire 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 raggiungere raggiungere nato nato macchina macchina luce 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 perdere perdere mattina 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 bloccare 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 grande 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 fratello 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 coda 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 presidente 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 me stessa me stessa me stessa me stessa me stessa me stessa per perre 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 posto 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 bere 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 biblioteca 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 dipingere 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 coda coda presidente presidente me stessa me stessa violento violento per per pianista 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 posto posto bere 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 biblioteca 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 dipingere dipingere storico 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 scuotere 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 Pesseporto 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 Invitare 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 Servizio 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 Combattente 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 Animale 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 Pieno Piano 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 sembrare storico storico scuotere passeporto invitare servizio servizio combattente combattente animale animale pieno pieno vero sembrare sembrare dimenticare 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 promemoria Promemoria Venire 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 Intelligente Forbici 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 Soleggiato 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 Telescopio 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 Credere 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 Prestare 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 Attore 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 Dimenticare Dimenticare Promemoria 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 Venire Venire Intelligente Intelligente Dimenticare F Mori Fuse Credere Forbici 风 Portare credere prestare prestare attore mais mais taglia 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 attraverso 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 attività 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 mossa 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 benvenuto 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 salute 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 anche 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 senza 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 nevoso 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 mossa mossa benvenuto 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 l'acqua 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 mossa l'acqua l'acqua Aquilone Collegare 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 Sopra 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 Lezione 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 Lontano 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 Riciclare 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 Ragionare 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 Isola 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 Prothetario Proprietario Salutare Aquilone Collegare Sopra Lezione Lontano Riciclare Riciclare Ragionare Isola Isola Proprietario Proprietario Cerchio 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 Onesto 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 Itinerario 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 Giallo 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 Nascondere Nascondere Madre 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 Su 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 A Ritorno A Ritorno A Ritorno A Ritorno Preferito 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 pagare cerchio cerchio onesto onesto itinerario itinerario giallo nascondere madre su ritorno ritorno preferito pagare pagare banca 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 ricco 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 semplice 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 giro turistico giro turistico giro giro turistico far cadere far cadere far cadere Far cadere Manifesto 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 Insieme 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 Tacchino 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 Sopravvivenza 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 Regina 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 Banca Banca Ricco Ricco Semplice Semplice Giro turistico Giro turistico Far cadere Far cadere Far cadere Manifesto Manifesto Insieme Insieme Tacchino Tacchino Sopravvivenza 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 Regina Elemosinare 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 Angolo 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 Sito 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 Web Sito Web Sito Sito Web Perché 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 Anbiente Ambiente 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 Opinione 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 Lieto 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 Galleggiante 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 Sinistra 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 Albero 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 Elemosinare Elemosinare Angolo Angolo Sito Web Sito Web Perché Perché Ambiente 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 Opinione Opinione Liero Fiore SP строit Lieto Lieto Galleggiante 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 Sinistra Sinistra Albero Albero Piangere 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 Grafico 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 Giro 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 Pianeta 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 Veicolo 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 Sottrarre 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 Danno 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 metà scienza scienza piangere grafico giro giro pianeta pianeta percento veicolo veicolo sottrarre sottrarre danno danno metà metà scienza scienza posta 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 api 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 città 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 lato vacanza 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 lato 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 punto punto tu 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 caldo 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 cercare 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 città selvaggio vacanza vacanza lato punto tu tu caldo caldo cercare cercare tomba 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 strano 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 soldato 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 ufficio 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 banana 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 sicurezza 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 grazie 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 rallegg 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 A a a a a marcatore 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 tomba tomba strano strano soldato ufficio ufficio banana banana sicurezza sicurezza grazie grazie rallegrare rallegrare a a a marcatore marcatore orecchio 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 scivolare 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 raccogliere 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 amico classico classico importante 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 posare posare cuore cuore orecchio orecchio angelo angelo scivolare scivolare raccogliere raccogliere obbiettivo obbiettivo amico amico classico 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 importante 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 posare posare cuore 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 mettere mettere rettangolo clic immaginare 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 costruire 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 fatto fatto scusa scusa comunicare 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 mettere mettere rettangolo rettangolo clic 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 immaginare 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 fatto fatto nome nome scusa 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 comunicare comunicare tavola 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 informazione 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 marrone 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 portafortuna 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 nebbioso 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 luminosa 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Mostrare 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 Già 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 Insetto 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 Tavola Tavola Informazione Informazione Marrone Marrone Portafortuna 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 Nebbioso Nebbioso Luminosa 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Mostrare Mostrare Già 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 Insetto Insetto Scorta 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 Pericoloso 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 gamba domanda domanda torta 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 medicina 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 giù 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 ricorda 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 unite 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 tenere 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 scorta scorta pericoloso pericoloso gamba gamba domanda domanda torta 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 medicina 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 giù giù ricorda ricorda omatica mite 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 tenere tenere genere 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 Che cola Che cola Che cola Costruzione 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 Incontro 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 Friggere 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 Lento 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 Attività Commerciale Attività Commerciale Attività Commerciale Attività Commerciale Mnuvoloso. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Cartolina. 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 Genere. Che cola. Che cola. Costruzione. Costruzione. Incontro. Incontro. Friggere. Friggere. Lento. Lento. Attività commerciale. Attività commerciale. Nuvoloso. Nuvoloso. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Cartolina. Cartolina. Esempio. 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 Saltare. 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 Roccia. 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 rocce straniero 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 Asia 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 eccellente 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 fortunato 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 messaggio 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 squillare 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 il giro esempio saltare roccia straniero Asia eccellente eccellente fortunato fortunato messaggio messaggio squillare squillare il giro il giro a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal rapporto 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 principale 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Passato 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 Biglietto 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 Simpatico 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 Fuoco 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 Ancora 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 A partire dal A partire dal A partire dal Rapporto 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 Passati Ass fuei Andryn Passato fuoco ancora elettronico secchio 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 quartiere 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 giocattolo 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 pochi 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 bello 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo calendario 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 nel nel mercato famoso secchio quartiere quartiere giocattolo giocattolo pochi pochi bello essere d'accordo essere d'accordo calendario nel nel mercato mercato famoso famoso come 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 uomo uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari vedere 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 nuovo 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 studia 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 la la neve la neve la neve la neve la neve favola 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 ventoso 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 Dio Cavallo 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 Come Come Uomo d'affari Uomo d'affari Vedere Vedere Nuovo Nuovo Studia Studia La neve La neve Favola Favola Ventoso Ventoso Dio Dio Cavallo Cavallo Dio Dio Dio